Dal 6 al 9 aprile ritorna il Vinitaly e per il Veneto ci sono soltanto buone notizie. Si conferma infatti il primo produttore di vino in Italia, anche in tempo di crisi. Anzi, le esportazioni sono in aumento, il 60% della produzione della regione finisce all'estero e la domanda non è condizionata dal prezzo, dato che l'euro è la moneta più forte nel pianeta e dunque negli Stati Uniti il nostro vino costa molto. Eppure le vendite di Prosecco hanno superato quelle di Champagne, 307 milioni di bottiglie stappate contro le 304 del vino francese. E anche la qualità è sempre più affinata. Dei quasi 9 milioni di ettolitri ottenuti dalla vendemmia del 2013, 4 milioni 218 mila sono a denominazione. Stiamo parlando di Prosecco e Amarone, di Soave Valpolicella, di Bardolino e Custoza, di Durello e Raboso. Ed è una produzione variegata, in grado di soddisfare ogni esigenza e di abbinarsi ad ogni cibo. Solo il Veneto produce una quantità così varia di vini rosati, frizzanti, dolci e passiti. Appuntamento alla Fiera a Verona.